Piazza Affari chiude in forte rialzo, maglia rosa in Europa, grazie alle nuove misure annunciate dalla BCE. Il Fuzzi Mib guadagna il 2,82% a 21.419 punti, mentre l'All Share segna un più 2,63. Molto bene anche Madrid, più 1,96% e Parigi, più 1,65%. Spread impicchiata dopo il taglio della BCE sui tassi di riferimento. 141,5 punti, il differenziale tra il BTP a 10 anni del tesoro e il corrispondente Bund tedesco, in calo rispetto ai 152 punti di apertura di giornata. I rendimenti sono al 2,36%. L'euro chiude ai minimi dal luglio 2013 a 1,29 dollari. A Milano ovviamente festeggiano le banche, con Unicredit a più 5,09% e Intesa San Paolo a più 5,58. Bene anche gli energetici, con Enel che chiude a più 2,61% ed Eni che cresce dell'1,87. Segno più anche per Fiat che guadagna l'1,39% e Mediaset che balza del 5,6.